Nella nata Sì Sì, gli devo capire che guarda così Devo capire che fa No, è un secondo Salutate il mio amico qui Il mio amico tutto contento, manda pure i bacetti Fino a che allargo Mi licenziano perché gioco col pesce Allora, ricetta di oggi Ricetta di oggi? Mestra, che è broccoli e arzilla Broccoli e arzilla Arzilla Sto pesce sta arzilla Sto pesce sta arzilla Vabbè, smettiamo di giocare col cibo Mettiamoci al lavoro Sto pesce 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 ma immagina questa bocca quanto è dura Mauro non si è tagliata la bocca pensa che è grappo Mauro ma hai rovinato il video